Preghiera del mattino Mi hai dato la grazia di risvegliarmi questa mattina, oh Signore, e di iniziare una nuova giornata nel Tuo amore. Oggi avrò tanti incontri, tanto lavoro, tante preoccupazioni, forse qualche sofferenza e delusione. Fa che io veda in ogni fatto della mia vita il segno della Tua presenza accanto a me. Sei sempre Tu che ti manifesti e mi chiami alla conversione e all'amore. Signore, aumenta la mia fede. Amen.